Fortuna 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 Colla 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 Gonna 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 Vecchio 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 Ancora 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 Observare Conservare conservare basso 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 orecchio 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 contro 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 fortuna fortuna colla colla gonna gonna vecchio vecchio ancora ancora amore amore conservare conservare basso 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 orecchio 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 contro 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 lento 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 umano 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 povero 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 dire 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 lode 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 medico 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 Palcoscenico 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 Pavimento Pavimento Amaro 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 Aspro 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 Lento Lento Umano Umano Povero Povero Dire Dire Lode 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 nesco Pagno stesse Pagno 많은 Pose Pagno askies Debole. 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 Muscolo. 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 Coniglio. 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 Zucchero. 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 Invitare. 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 Veloce. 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 Nel. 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 Cura. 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 Brutto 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 Argento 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 Debole Debole Muscolo Muscolo Coniglio Coniglio Zucchero Zucchero Invitare Invitare Veloce Veloce Nel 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 Cura Cura Brutto Brutto Argento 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 Grazie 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 Finire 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 caldo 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 cravatta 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 appena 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 riempire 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 genitori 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 barbiere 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 sposare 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 colpire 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 Grazie Grazie Finire Finire Caldo Caldo Cravatta Appena Appena Riempire Riempire Genitori Barbiere Barbiere Sposare Sposare Colpire Colpire Aluno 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 Bomba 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 Studia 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 Selvaggio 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 Dentista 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 Dipingere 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 Bocca Arrabbiato Sopra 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 Fumo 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 Allunno Allunno Bomba Bomba Studia Studia Selvaggio Selvaggio Dentista Dentista Dipingere Dipingere Bocca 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 Arrabbiato Arrabbiato Sopra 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 Fumo Fumo Delfino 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 Triste Triste Caramella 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 Mossa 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 Correre Coraggioso Squillare Cantare Turno Turno Pantaloni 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 Delfino Delfino Triste Triste Caramella Caramella Mossa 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 Correre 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 Squillare Squillare Cantare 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 Turno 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 Pantaloni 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 Collo Piede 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 Dente Dente Forte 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 Mostrare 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 Blu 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 Marmellata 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 Linguaggio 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 Tirare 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 Topo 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 Collo Collo Piede Piede Dente Dente Forte Forte Mostrare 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 Blu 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 Marmellata Amica Marmellata Martina Dente Dente Piede Linguaggio Linguaggio superiore Mora Linguaggio Uzo Uso Uso Destra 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 Amico Speranza Speranza Gli sport Gli sport Gli sport Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso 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 madre cavallo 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 ginocchio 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 uso uso destra destra amico amico speranza speranza gli sport gli sport sorriso sorridere sorriso sorridere spingere spingere madre madre cavallo cavallo ginocchio ginocchio esame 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 aiuto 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 leone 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 camicia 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 soffio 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 calico alto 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 pollo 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 Insegnare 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 Nonno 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 Ascolta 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 Esame Esame Aiuto Aiuto Leone Leone Camicia Camicia Soffio Soffio Alto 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 Pollo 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 Insegnare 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 Nonno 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 Ascolta Ascolta Viso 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 Malato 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 Danza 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 aula aula prima colazione prima colazione prima colazione seguire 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 dormire dormire trova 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 il petto il petto il petto il petto il petto viso viso malato malato danza danza dopo dopo aula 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 prima colazione prima colazione prima colazione seguire seguire dormire Dormire? Trova. Trova. Il petto. Il petto. Parlare. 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 Presto. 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 Capo. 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 Mettere. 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 Bene. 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 Visita. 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 Passo. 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 Perdere. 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 perdere autunno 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 righello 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 parlare parlare presto presto capo capo mettere mettere bene bene visita visita passo passo perdere perdere autunno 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 righello righello ciotola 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 pieno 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 affamato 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 farfalla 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 vendere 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 male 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 attraverso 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 Padre Coltello Coltello Buco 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 Ciotola Ciotola Pieno Pieno Affamato Affamato Farfalla Farfalla Vendere Vendere Male Male Attraverso Attraverso Padre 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 Coltello Coltello Buco Buco Pane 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 Sedia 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 Tenere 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 Verdura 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 Prima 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 Pane Arrendere Arrendere Colore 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 Spalla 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 Gioia Gioia Pane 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 Sedia Sedia Immagine Spalla Immagino Arrendere. Arrendere. Colore. Colore. Spalla. Spalla. Gioia. Gioia. Giallo. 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 Pensare. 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 Corto. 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 Viola. Ziola. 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 Friggere. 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 Lezione. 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 Partire. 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 Vivo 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 Presente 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Giallo Giallo Pensare Pensare Corto Corto Viola Viola Friggere Friggere Lezione Lezione Partire Partire Vivo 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 Presente Presente A buon mercato A buon mercato A buon mercato Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Chiamata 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 Paura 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 Capire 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 Mano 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 Tacquino Stare in piedi Stare in piedi Pompiere Pompiere Chiamata Cibo Cibo Paura Paura Godere Godere Capire Capire Mano Mano Dito Gomito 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 Difficile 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 Orologio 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 Freddo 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 Preoccupazione preoccupazione giovane solo vedere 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 verde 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 aereo gomito gomito difficile orologio orologio freddo freddo preoccupazione preoccupazione giovane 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 solo solo vedere vedere verde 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 aereo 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 naso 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 aereo enorme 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 Valle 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 Coppia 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 Cucina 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 Tutti e due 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 Cucinare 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 Forbici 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 Abbai Abbaiare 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 Naso Naso Enorme Enorme Forbici Valle Valle Coppia Coppia Cucina Cucina Tutti e due Tutti e due Pulito Pulito Cucinare Cucinare Forbici Forbici Orgoglio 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 Memoria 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 Capre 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 Scusa Scusa Rana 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 Acqua Aquila Aquila Equila Aquila Aquila assetato assetato guidare guidare sia orgoglio memoria memoria capra capra scusa sangue sangue rana rana aquila aquila assetato assetato guidare guidare sia tartaruga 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 mela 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 prendere prendere un prestito ventoso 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 torre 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 facile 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 scarpe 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 interruttore giardino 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 rompere o rompere o rompere tartaruga tartaruga mela mela prendere in prestito ventoso ventoso torre torre facile facile scarpe scarpe interruttore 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 giardino giardino rompere rompere sedersi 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 scrivania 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 serratura sediment serratura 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 venire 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 zio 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 insegnante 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 porta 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 gamba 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 fresco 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 pranzo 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 scrivania scrivania serratura serratura venire venire ster năm se ii e insegnante porta porta gamba gamba fresco fresco pranzo grigio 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 lavoro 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 libro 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 molto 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 su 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 risposta risposta forchetta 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 partenferiore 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 Poliziotto Uavo Grigio Lavoro Libro Molto Molto Su Su Risposta Risposta Forchetta Forchetta Parte inferiore Poliziotto Uavo Uavo Sporco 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 Palestra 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 Magro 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 Provare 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 Avere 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 Chiedere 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 Messaggio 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 Maiale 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 Passaggio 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 Punto Punto Sporco Sporco Palestra Palestra Magro Provare Avere Chiedere Chiedere Messaggio Messaggio Maiale Maiale Passaggio Passaggio Giù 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 Votazione Votazione Uccidere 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 Calzini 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 Osso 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 Calcio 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 Volpe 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 Stivali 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 Nonna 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 Dare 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 Giù Giù Votazione Votazione Uccidere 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 Calzini Calzini Osso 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 Calcio Calcio Volpe C storytellerie Volpe Stivali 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 Nonna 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 Dare dare spiacente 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 volare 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 marrone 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 abiti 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 bicicletta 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 borsa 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 patata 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 restare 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 indossare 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 Programma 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 Spiacente Spiacente Volare Volare Marrone Marrone Abiti Abiti Bicicletta Bicicletta Borsa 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 Patata Patata Restare Restare Indossare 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 Programma Programma Squalo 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 Hamidela Hanidra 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 Furesta Foresta Viaggio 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 Gomna per cancellare Zanziara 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 Lavaggio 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 Raccogliere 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 Ottenere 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 Astuccio Astuccio Squalo Squalo Hanedra Hanedra Fimpio Farrate Fuori After Farrate Zanzara Lavaggio Lavaggio Raccogliere Raccogliere Ottenere Ottenere Astuccio Astuccio Assente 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 Famiglia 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 Semmina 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 Punto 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 Bagnato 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 Menzogna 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 Indietro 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 Aquilone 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 Guarda guarda pazzo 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 assente famiglia femmina punto punto bagnato bagnato menzogna menzogna indietro indietro aquilone aquilone guarda guarda pazzo pazzo costa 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 grande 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 asciutto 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 il giro il giro il giro il giro il giro piace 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 mucca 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 vivere spazzola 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 giacca giacca figlie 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 costa costa grande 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 asciutto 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 il giro il giro il giro piace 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 mucca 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 vivere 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 spazzola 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 giacca giacca figlie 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 giacca giocare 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 Giocare. Inviare. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Conoscere. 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 Occhio. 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 Pisello. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Mangiare. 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 Con tanti. Con tanti. Con tanti. Con tanti. Orso. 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 Giocare. Giocare. Inviare. Inviare. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Conoscere. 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 Occhio. Occhio. Pisello. Pisello. Occhio. Dietro a. Dietro a. Mangiare. Mangiare. Con tanti. Con tanti. Orso. Orso. Contare. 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 Ufficiale. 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 Dado. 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 Catturare. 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 D. di arretrato tritare nuvoloso nuvoloso moneta moneta contare ufficiale dado catturare catturare di di arretrato arretrato tritare tritare nuvoloso nuvoloso moneta moneta leggere latte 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 riso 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 caccia caccia adesso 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 zarretto serpente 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 Aspettare. Cane. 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 Pregare. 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 Manzo. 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 Saltare. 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 Latte. Latte. Riso. Riso. Caccia. Caccia. Adesso. Adesso. Serpente. Serpente. Aspettare. Aspettare. Cane. Cane. E' Pregare. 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 saltare saltare chiaro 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 in giro in giro in giro in giro eroe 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 piangere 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 figlio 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 matita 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 disegnare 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 fabbrica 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 vittoria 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 gesso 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 in giro in giro in giro in giro in giro eroe eroe piangere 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 figlio figlio matita matita pittoria disegnare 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 fabbrica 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 vittoria vittoria gesso Gesso Corpo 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 Segreto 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 Ponte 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 Bella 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 Elefante Elefante Raccontare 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 Ponte Bonte Piccolo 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 Acquistare Stomaco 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 Corpo Corpo Segreto Segreto Ponte Ponte Bella Bella Riposo Riposo Elefante Elefante Raccontare Raccontare Piccolo Piccolo Acquistare Acquistare Stomaco Stomaco Morire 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Camminare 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 Trigione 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 Dispessore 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 Infermiera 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 Crescere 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 Pallavolo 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 Guardia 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 Scrivi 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 Morire Morire Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Camminare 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 Trigione Trigione Mansi Dispessore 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 Infermiera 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 Crescere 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 Pallavolo Pallavolo Guardia Guardia Scrivi Scrivi Fermare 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 Trasportare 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 PASTO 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 SOGNARE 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 PASTO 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 PENNE PENNE PELE NERO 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 GRIDO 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 MODIFICARE MODIFICARE GRIDO NIPOTE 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 TRASPORTARE TRASPORTARE PASTO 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 PE Protestant PELE NEDO PELE NERO Nero Grido Grido Modificare Modificare Nipote Nipote Ridere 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 Pesce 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 Notare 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 Gatto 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 Prendere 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 Formica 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 Giro Pollice Pollice Imparare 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 Lieto Lieto Pesce Notare Gatto Gatto Prendere Formica Formica Giro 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 Pollice Pollice Imparare Imparare Lieto Lieto Lungo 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 Taglio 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 Fiore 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 Pepe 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 Dole Dolce Animale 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 Acqua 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 Bollire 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 Posta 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 Bere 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 Lungo Lungo Taglio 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 Fiore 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 Pepe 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 Dolce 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 Animale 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 Acqua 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 Marino Buore hemisphere Posta Posta Bere Bere Braccio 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 Costoso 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 Insieme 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 Infornare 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 Volere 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 Piatto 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 Arrivo Pagare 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 Maiale Maiale Bisogno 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 braccio braccio costoso costoso insieme insieme infornare infornare volere volere piatto piatto arrivo arrivo pagare pagare maiale maiale bisogno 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 non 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 non